Salve, buongiorno, siamo Daniele e Emanuela e niente, siamo a Sitia, ora partiamo direzione Iera Petra. La giornata sembra buona, il vento soffia aria fresca, però ci sono tipo 30 gradi. Questa è la spiaggetta, ci dispiace un po' lasciare questo posto perché è veramente bello. Ci siamo trovati molto bene, gli appartamenti sono belli e niente, si parte. Quando si viaggia in moto talvolta si compiono dei piccoli errori, stavolta è toccato a me. Durante la programmazione del percorso che da Sitia ci avrebbe portato verso Iera Petra, ho cercato di programmare da casa una traccia che fosse quanto più landscape possibile. Purtroppo però ho sottovalutato che su Creta talvolta andare troppo di landscape vuol dire cacciarsi tra virgolette nei guai. Ho fatto anche uno short sul canale proprio mentre ero in viaggio su un tratto di strada che porta dalla località di Scordilo fino a Daphni più o meno, e in questo tratto di strada praticamente il navigatore, nonostante le impostazioni fossero quelle più giuste, quindi evitare sterrati, insomma evitare di mettersi nei guai, di fatto ci siamo finiti e ho trovato una strada completamente distrutta che non era segnalata e ho dovuto rimediare facendo questo sterrato nella miglior maniera possibile. È finita bene, però devo essere sincero, ci ha messo a dura prova, effettivamente quella strada ci ha messo davvero davvero a dura prova, con la moto pesante, con tutti i bagagli, in salita abbiamo avuto parecchie difficoltà. Nel video potrete vedere qualche piccolo tratto che ha fatto Emanuela con il suo telefonino per poi completare con una ripresa con l'action cam. La strada è stata bellissima e devo essere sincero, la giornata ci ha anche favorito uno splendido sole e dell'aria fresca comunque, nonostante le alte temperature. Però il fatto di aver sottovalutato quel tratto di strada mi ha dato da pensare, anche perché quando inizi uno sterrato, nonostante il navigatore ti dà la traccia come pulita, inizi uno sterrato in quella maniera con pietre grosse, senza nessun tipo di segnalazione, sai quando parti, ma non sai effettivamente quando e se finisce quello sterrato o se in bocca di una strada principale, con rischio magari di tornare indietro. Questo è un limite che abbiamo trovato in tante strade di Creta. Ve la volevamo raccontare. È andata bene, è stato bellissimo, è stata una piccola avventura. Bene, stiamo andando verso Iera Petra. Abbiamo fatto per ora un pezzettino di passo di montagna. Praticamente abbiamo fatto chilometri di sterrato in salita abbastanza tosto, devo dire, almeno per le mie capacità, però ce l'abbiamo fatta, almeno finora non credo che incontreremo ancora sterrati. Questo più o meno è il paesaggio da qua, il passo non è ancora concluso insomma ce la siamo vista, no brutta, però insomma ci ha dato pensiero il pezzettino di strada, vero amore? Un pochino sì. Bestemmiato pure 7 calendari ortodossi, però beh, ora proseguiamo. Giriamo le chiavi, vediamo se parte su strade di montagna e mare. Il vento ci sfiora ma non fa paura, guardiamo l'orizzonte arrivare. Tra curve e tornanti, la libertà ci accarezza. Saltiamo sopra il mondo, ogni chilometro una certezza. E non fa paura dare più gas alla moto, ogni strada un ricordo, più di un video, una foto. E non fa paura dare più gas alla moto, ogni strada un ricordo, più di un video, una foto. Il rumore del motore
respiro, la strada si fa nostra. Nessun luogo è troppo lontano, nessun sogno è troppo alto. Piccola sosta in un punto indefinito della mappa. C'è non lo so, c'è tipo un posto religioso qua dietro di noi, su questa strada qui, che ci porterà a Ierapetra. Motocicletta. E niente, è stato un bel percorsino, ancora non è finito, ci sono ancora una quindicina di chilometri di curve che passano nei paesi di questa strada tutta di montagna. Le altezze variano dai 100 ai 700 metri. Pazzesco, veramente è un posto allucinante. Siamo circondati da varia vegetazione, castagni, pere, ciliegie, tutto mix. Ci sono anche abeti rossi pure tra le altre cose. E niente, Manuela c'ha fame, il brontolo la pancia, il brontolo del pancino e tra poco proseguiamo per Ierapetra. Bene, siamo a Ierapetra, Emanuela sta guardando qualche souvenir. Ierapetra è famosa soprattutto perché partono le gite per l'isola di Crissi. L'isola di Crissi che però, da quello che ho letto, non è più raggiungibile, diciamo le barche non possono più attraccare. E quindi in pratica ti scaraventano dentro l'acqua e ti fai agire a nuoto, quindi devi essere anche capace. Noi comunque non avevamo previsto nessuna gita a Crissi. Questa qui è Ierapetra, sostanzialmente, è divisa in due parti, quella bassa e quella alta. L'importanza di Ierapetra è famosa perché in passato è stato il più grande covo di pirati del Mediterraneo. C'è da dire un'altra cosina. Qui, più che Mediterraneo, viene definito Mar Libico, che è quello, perché siamo di fronte praticamente alle coste africane. Dicono che con le giornate parecchio limpide si riesce a intravedere anche la costa libica, non lo so. Ha avuto diverse dominazioni, tra cui quella veneziana, ma soprattutto genovese e soprattutto quella tragica turca. I turchi a Sfreggiuli hanno costruito una moschea che è qui in centro, praticamente non so se la riusciremo a visitare, è piccolina. È stata una città che ha resistito tanto alla dominazione turca, insieme alla zona di Sfakia. Questa, insomma, è stata una zona particolarmente tosta per i turchi. E niente, adesso andiamo a prenderci un caffè, ci andremo a cenare, una passeggiata, ma niente di che, solo un giorno di appoggio. Vado a recuperare Manuela che si spende tutti i soldi a souvenir. Mar Libico. Non dobbiamo dimenticare una cosa importantissima di Ierapetra, che era il centro più grande posto su questo lato dell'isola. Nel 67, che non ricordo male, a.C., i romani la rasero al suolo per conquistarla, non per rompere i coglioni, diciamo. Poi però la ricostruirono, anche se di fatto ne elevarono l'importanza trasferendo il potere politico nella città di Gortina, che probabilmente noi visiteremo verso ovest, in direzione di Matala. Quindi a Matala abbiamo Gortina e Festos, dove è stato ritrovato il famosissimo Disco di Festos. C'è un porto veneziano, c'è una fortezza che è chiusa a quest'ora, quindi non visiteremo. Ma comunque all'interno è rimasto ben poco. La gente va a mare, c'è la spiaggetta, se può fare. Niente, mi sono accorto che sul canale
YouTube siamo arrivati a 999 iscritti. Magari quando pubblicherò questo video li avremo superati. Non che sia un obiettivo particolare per me, però è un punto ideologico del canale. Manuela? Cosa? Il 999 iscritti. Eh. E quindi? Niente, tra poco arriviamo a 1000. Auguri, amore. Più che altro è come ricordo dei 999 iscritti. Magari ci farò un video dedicato alla storia del canale e al numero degli iscritti. Ah, tra l'altro qua vicino, dimenticavo di dire, ci dovrebbe essere la casa di Napoleone. Nel 1798 Napoleone si dice che abbia soggiornato in questa casa. Chissà se è vero. E in questa casa, praticamente, poi l'indomani lui partì alla volta dell'Egitto per dichiarare la guerra ai Mammelucchi. Quindi questo punto fu usato come trampolino di lancio per i francesi per andare a rompere i coglioni agli egiziani. Niente, abbiamo cenato. Eccoci qua in modalità Super Night con la DJI. Emanuela si è presa una splendida orata. Io ho preso un piatto di sardine arrostite, tutto fatto alla griglia. Veramente buono, abbiamo pagato una stronzata secondo me. Ancora in Grecia si mangia a prezzi decisamente umani. Cioè ragazzi, l'acqua 1,50 € al ristorante, ma dove la paghi? Tra l'altro buona. Emanuela, che ne pensi? No, pensavo di pagare di più onestamente, visto quello che avevamo preso, però. Sì, che alla fine abbiamo pagato poco più Poi di 30. ci hanno portato anche La frutta? un bel pezzo di sgombro marinato, con la sì. marinatura fatta da loro. Sì. Anche da altre parti dove siamo stati finora a Creta, nei ristoranti si mangia decisamente bene. Poi ti offrono comunque il dolcetto, la frutta, ti fanno questa coccola che loro magari non costa niente, perché però per noi ormai è diventata, ciao cucciola, è diventata una rarità. Domani vediamo se riusciamo a fare qualcosa di molto particolare in direzione Matala, vediamo se durante il tragitto riusciamo a vedere dei posti un po' particolari. Sono 120 km di curve anche domani, quindi speriamo di non avere intoppi sulla strada, ovvero sterrati incredibili come quelli che abbiamo trovato oggi. E già l'ho detto, lo ridico, stasera ho visto che siamo sul canale iscritti 999, quindi adesso incominciamo a fare i big money. Ma è vero, scherzo. Morella, vuoi dire qualcosa prima di chiudere? Buonanotte. Buonanotte, basta, tutto qui? Sì, sì. Basta? Sì. Come ti ho anche offerto la cena, pezza di tirchia, tu non paghi mai? Non mi fai neanche un saluto decente sul canale? Un saluto al canale. A Ciao. tutti gli iscritti? Tutti gli iscritti, 999 iscritti. Vabbè, dai, a domani, ciao ciao. Vuoi fare la stoppata della mano? Faccio io.